Che posto meraviglioso. Ecco, guardalo bene. Perché ti mancherà. Ciao. Ciao. Starrete molto bene qui. Allora ti sei deciso? Non ci credo che andiamo via. Pazziremo tutto! Come mai avete deciso di tornare? Almeno questa è la nostra terra. Che sei venuto a fare? Non lo so. Lui mi ha insegnato quello che so. L'hanno ammazzato come un cane. Non ti accorgi di quello che succede? Se tua madre sapesse che stai insieme a una di quelli... Ti dovresti vergognare! Hanno ucciso il tuo figlio laggiù e ora tu sei il loro amico! La tua gente ha ucciso mio padre. Non mi interessa quello che pensano gli altri. Tutto quello che voglio è stare qui. Io sono qui. Solo questo conta. Oltre. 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 Grazie a tutti